Buonasera, intanto grazie per essere venuti qua in una serata particolare perché si parla di ambiente e di territorio, un giorno in cui è stato abbastanza devastato il territorio in Italia dal terremoto. Prima di iniziare vi chiederei un minuto di silenzio in ricordo delle vittime di oggi del terremoto. Grazie. Allora, iniziamo, cerchiamo di tirarci su un po' di morale. E allora, questa sera parliamo di PAT, piano di assetto del territorio, praticamente quel che il comune, quel che i consiglieri, la giunta e tutti sognerebbero per la città nei prossimi 20 anni. L'illustrazione legislativa di questo PAT, che cos'è, la storia e tutto, la rappresenterà dopo Fiorenzo Veronese. Quella che è l'illustrazione vera e propria del PAT che è stato prodotto dalla Giunta, ve la illustrerà Marangoni Michele, e quelle che sono le osservazioni, le critiche al PAT ve le illustrerà Andrea Ceresani. Io faccio da moderatore a questa tavola, però non mi, non mi tolgo dal dire due parole, visto che il Consiglio Comunale rappresenta la funzione del capogruppo del PD, e quindi che noi dovremmo in qualche modo prendere chiaramente una posizione. Abbiamo partecipato ai lavori in cui la Giunta ci ha illustrato il PAT, ma non ai lavori di formazione del PAT. Ci è stato chiesto di aderire all'approvazione del PAT, ma giustamente io penso dopo la serata capirete perché questa posizione credo che non possa essere possibile, visto che uno, non abbiamo partecipato, due, che le posizioni sono abbastanza diverse e dopo le sentirete, perché la visione globale della città in futuro è diversa da quello che pensa la Giunta, e per ultima cosa, quindi noi abbiamo delle proposte anche da fare. Dovevo fare un accenno così politico alla questione, perché il PAT è vero un libro dei sogni e quindi non è che tutto quel che è scritto sarà fatto, perché innanzitutto ci sono degli obblighi legislativi che poi sentirete, per cui sul PAT alcune cose devono essere messe, altre cose possono essere messe perché chi lo presenta, chi lo ha scritto lo può immaginare, altre possono essere messe per convenienza perché tanto non si faranno mai. Però quel che rappresenta l'idea del PAT, la visione è abbastanza diversa tra quella che ha presentato la Giunta e quella che abbiamo in mente noi come PD. Politicamente parlando, in questi ultimi tempi è un po' come dire che i cittadini chiedono allo Stato, in questo caso il comune, magari le minoranze chiedono a che ora parte il treno e la Giunta risponde che domani piove. Quindi è difficile che su certe cose si riesca a ragionare anche sullo stesso